La corsa dello Peggiometti si ferma sul più bello. Nella serata che avrebbe potuto consegnare a Varese un primato in coabitazione con Milano, la giornata dominata dalle vittorie esterne, ben 6 su altrettante gare della serata, fa invece registrare la prima sconfitta stagionale per la formazione di Massimo Bulleri. 90-80 il punteggio in favore di Cantù, nonostante l'assenza del suo leader Jamie Smith, bloccato dal tampone positivo nel pre-partita. La formazione di Cesare Pancotto impone la sua maggior coralità e la sua capacità di costruire gioco a dispetto dell'assenza del suo regista titolare. 21 di Thomas con 12 rimbalzi, Cantù ha vinto la partita proprio nello spot 4 dove Varese ha denunciato la defezione virtuale da parte di Denzel Anderson, davvero pesce fuor d'acqua nei 9 minuti in cui Massimo Bulleri lo ha utilizzato. Non sono bastati i 29 punti di Luis Scola, che era già a 25 a metà del terzo quarto, per una Varese alla quale questa volta è mancato il supporting cast. 50 punti in due da parte di due veterani ex NBA, ne ha aggiunti 21, un Douglas comunque non del tutto convincente nelle scelte di tiro, ma sicuramente Cantù senza il suo leader ha trovato canali alternativi. Altra chiave importante di lettura dal punto di vista statistico, i 19 assist della formazione di Cesare Pancotto contro i soli 12 di una Varese comunque sempre più imbastita, nonostante un tentativo di affondo nel finale del terzo quarto, un più 6 costruito da 8 punti consecutivi di Ingus Jakovic, poi un controbreak decisivo di 16-2 firmato da 3 triple consecutive di Thomas, che è stato davvero il jolly capace di dare il successo meritatissimo alla formazione di Pancotto, appunto in virtù dell'assenza importante del suo giocatore cardine. Per Varese sicuramente una girata sul raccolto in una classifica di Serie A sempre più raccolta, dove chiaramente il fattore campo virtualmente azzerato dalle capienze comunque sempre più ridotte e in fase di ulteriore riduzione conterà sempre meno, dunque serviranno altre imprese, sterilizzata quella di domenica scorsa sul campo della Fortitudo da questo jolly comunque non convertito con il fattore Masnago che non si è fatto sentire.